tempo instabile sulle aree costiere tirreniche e peninsulari con rovesci e locali temporali, variabilità sulle altre regioni, ma con tendenza ad un nuovo peggioramento che interesserà maggiormente Campania e zone interne del Molise. Temperature minime in generale in riduzione, massime in aumento sull'Emilia Romagna e sulla Sicilia, in diminuzione altrove. Venti deboli orientali al nord, con rinforzi da quadranti settentrionali sulla Liguria, moderati meridionali sul resto della penisola, con rinforzi sulla Sardegna, sulle regioni tirreniche meridionali e sul Lazio. Mari da poco mosso a mosso l'Adriatico settentrionale, abitati in mare in canali di Sardegna e il Tirreno meridionale, molto mossi gli altri mari. I programmi di Radio Maria proseguono tra qualche istante con pomeriggio insieme. Dediche, saluti e auguri da Natalia e dall'estero, Radio Aperta. Alle 15:15 per voi ragazzi, alla scoperta dei personaggi della Bibbia di Don Villa. Alle 16 la Merittina di Radio Maria, cura di Roberta. Alle 16:15 la catechesi Il Purgatorio di Padre Livio. Alle 16:45 l'ora di spiritualità dalla parrocchia Santa Maria Maggiore di Miglionico, provincia di Matera. Alle 17:45 frammenti di luce, alle 18 Medjugorje e il futuro del mondo di Padre Livio. Alle 19:30 le notizie dalla Radio Vaticana, alle 20 le preghiere della sera e le preghiere dei bambini in diretta telefonica, alle 20:25 il Santo Rosario con le famiglie, alle 21 attualità liturgica di Don Ildebrando Cicolone, alle 22:20 con Pietà, alle 22:45 la voce del Magistero di Marco Invernizzi. E a mezzanotte, alle 3 e alle 5:45 il Santo Rosario e i programmi di cultura religiosa. Per approfondimenti in tempo reale seguiteci su www.facebook.com/Radio Maria e twitter.com/Radio Maria. Termina qui l'appuntamento con l'informazione, grazie per averci seguito e buon proseguimento all'ascolto. Intestato a Radio Maria Associazione, Casella Postale
indirizzato a Radio Maria Associazione, casella postale 209 22036 Elma, Como. Bonifico bancario. Banca Intesa San Paolo SpA. Filiale di Elba, Como.